Oggi su Tecofilms i software per editing sono gratuiti e gli asini volano. Non è stata una mia idea, sia chiaro. Benvenuti su Tecofilms, lo show che rende il videomaking accessibile e gratis, o almeno può dire di aver tentato. 10° episodio, 100 iscritti, wow, passa il tempo ma non passo io. Daniele, non vi libererete facilmente di me, sia chiaro. Da quando ho caricato la puntata sui miei software per editing, un sacco di gente, tipo 2 o 3, mi hanno chiesto di un buon compromesso tra funzionalità e soprattutto prezzo, gratis, come lui, o lui. Primo, siete i primi a fare una domanda ufficiale su Tecofilms, meritate un premio. Secondo, sono qui per darvi la risposta, che si chiama iFilm 3 Express o Express. Generalmente trovare un prodotto ricco di funzionalità e che sia gratuito è una di quelle sfide impossibili, finché però non incontrate iFilm 3 Express. Sì, è gratis davvero. Per essere subito chiari, gli autori di film non hanno sponsorizzato questa puntata in nessun modo, quindi sono autorizzato a parlare male di loro, cosa che non farò perché mi piace molto quel software, quindi parliamone. Appena scaricato dal sito, che vi linko qua giù, installiamo subito tutto e registriamoci, così siamo subito pronti. Finiti i convenevoli, lanciamo iFilm 3 Express e ci troviamo davanti a una schermata home dalla quale possiamo iniziare il nostro progetto. Clicchiamo su New in alto a sinistra e impostiamo i settaggi del progetto in questione, nel mio caso un Full HD a 25 frame al secondo, ma voi chiaramente potete scegliere quello che preferite e che serve in base alle vostre necessità. Fatto ciò, clicchiamo su Start Editing se vogliamo montare, oppure su Start Compositing se vogliamo fare degli effetti. La cosa più bella di Films è proprio la possibilità di poter montare e fare compositing tutto in un software senza appesantire il computer con altri programmi come ad esempio Premiere più After Effects e così via. Come è normale che sia, possiamo personalizzare a nostro piacimento l'ambiente di lavoro, che per chi ha già usato Premiere o Vegas Pro verrà molto familiare. In basso a sinistra possiamo trovare il raccoglitore con una tonnellata di effetti preinstallati, come ad esempio strumenti per creare effetti visuali, visual effects, con ogni keyframe, tipo quelli che vedete in Star Wars o altri blockbuster. Ha effetti vari, anche cose più semplici come transizioni, effetti un po' più artistici, correzione del colore, chroma key, così via, ce ne sono davvero tanti. E sono rimasto molto impressionato anche dalla qualità dei film Lux, ovvero gli strumenti per colorare il video, il color grading, che fanno la loro ottima figura e sono semplicissimi da usare anche per chi ha le prime armi. Infatti basta trascinarli sulla trip e il gioco è fatto, anche se potete modificarli come meglio credete. Ad ogni modo, iFilm è un programma molto avanzato e per tutti gli effetti è possibile modificare singolarmente ogni aspetto finché non siete soddisfatti. Purtroppo non posso dire che questo programma sia un prodotto completo. È vero che è gratis per sempre e comunque, ma se avete necessità maggiori potete ampliarlo con plugin originali che potete trovare sul sito ufficiale da acquistare e che vi permettono di recuperare immagini rovinate, applicare degli effetti folli come spari di fucili, di pistoli, aggiungere effetti 3D come elicotteri e così via, riflessi di luce, generare particolari come pioggia, neve, sole, fare tracciati comunque, fate tutto insomma. Il costo di questi plugin tutto sommato è anche accettabile da tutti, sia principianti che pro, e permettono di pagare un programma soltanto per ciò che ci serve al momento, il che comunque non è male. L'unica vera pecca che ho trovato è non poter importare i video, a meno che non siano in MP4, a meno che non vogliate acquistare un plugin, 9 euro. In teoria potreste convertire i video in MP4 per conto vostro, però si rischia poi di perdere tempo, rovinarli. Vi consiglio anche di divertirvi acquistando il pacchetto Starter, 9 euro sempre, che vi permette da subito di fare correzioni del colore, titoli 3D e altro molto più avanzato. Questo programma lo consiglio soprattutto a chi sta iniziando da poco a fare editing serio e vuole un programma superiore senza spendere nulla. Nel mio caso penso che lo potrei preferire a Premiere, ma soltanto se avessi bisogno di fare del compositing elementare. Mi auguro di aver risolto il problema tipico di chi inizia, sicuramente esistono altre valide alternative. Vi ringrazio infatti per avermi suggerito altri programmi come ad esempio Pinnacle, Shotcut e altri che se volete prendere in considerazione
vi metto qui nei link in descrizione. Per qualsiasi cosa scrivimi pure nei commenti o su Twitter o meglio ancora sulla pagina Facebook. Questo è Teku Films, io Daniele, ci si vede nel prossimo episodio e soprattutto ne vorrei approfittare un secondo per ringraziarvi perché siamo arrivati finalmente a 100 iscritti, che sicuramente potrebbe sembrare all'inizio un numero piccolissimo, ma per me è un traguardo enorme. Sono davvero soddisfatto che grazie a voi tutto ciò è stato reso possibile, quindi non ci tengo a dire altro se non grazie. E soprattutto iscrivetevi, commentate, fare tutto quanto, tutto nei social. E fu il momento che si tagliò.